Adesso i nostri palmi giovani con il 20 di spagnolo Leonardo Il 20 di spagnolo Leonardo Segue il spagnolo finirà così E vi dico, solamente quando un tiro entra Il più effetto che succedano cose semplici Guardate come questi improvvisi riaffrontano il terreno e la pista di Ara E va bene Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh, oh, oh no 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.